Ma quando gli metti i caricatori da 30 colpi per il danno, è una delle più forti, anzi se non la più forte di tutte, cioè per farti capire, come un accessorio cambia l'arma dalla più scarsa alla più forte di tutte, proprio. E se l'ha detto al carrello, no, dovevi aspettare però, ok, eh, lo volevo vedere chi c'è l'attorno, ok dai, eh, guarda la montagna ti puoi lanciare, lo disca, si, si, guarda che sono qua, su sto tetto, li vedo, li vedo, due allo shop, due allo shop, due allo shop, uno sopra, ti è lanciato, full team, full team, si, terra 2, terra 2, terra 2, terra 3, Dove è l'altro? Nascosto qua da qualche parte. Macchina. Sì, sì, è lui, è lui, è lui, è lui, è lui. No, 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 è un altro team, è un altro team. Ah, fammo un nuovo B, dai, fammo un nuovo B. Tony, vai. Uh, ragazzi, non c'è, non c'è, non c'è, full team. Eh, ma una zona di merda. Ok, l'STG viola, però, mai più, non ce l'ho capito. One shot, one shot. No, l'STG viola è una merda, però. Solo quello verde, poi, sa. Tiralo, tiralo, subito. No, è fa troppo schifo, brother. Torro uno. Torro un altro. Torro un altro. Attaccato. Un altro team, un altro team. Sopra. Eh, non c'è, mi rassistito, non attraverso la... Arrivo, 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 arrivo. Bella, Rudy. Ancora altri due? Sì, sopra. È sul tetto proprio. Eh, sono fatto delle cazzate, ho fatto delle cazzate. Mi sparano! Questa è un nemico. Erwin, e te ne tornerai. Tire, batti, valere, soldato. Flash venga lanciata. Dove è uscire? È giusto. Tu sei morto. Ah, che schifo. Guarda se mi spettavo nell'angolino. Giustissimo. Sono tutti i nervi, c'è? Occhio a lui dove, quando viene l'altro. Oh, ma sono qua! Ok, va bene. Nocturne. Questi tutti gostati, questi qua, la taglia, eh. Quattro gostati. Sparano. Altro vio. L'hanshot R1. L'hanshot l'altro. Noi. Crackato uno. Fa giro lungo, giro lungo, nex. Ah, ci arriva il trip. Eh, se c'è un vabbio avanzato, no. No. Paro, che schifato? Fa uno, brata. Occhio quello che sta. Preso il bombardamento del petto, no? Deve scappato. Fatto uno, avanzate, avanzate. No, uno qua, uno qua, brata, non posso. No, no. Che paolo, si è afferro. No, uno, crackato l'altro. Vai, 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 adesso, adesso, adesso. No, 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 no. È serio. Qua sopra. Il nemico è qui. Si sono arrestati, sono arrestati, bro. L'ho fatto, eh. Qua sopra, qua sopra, next, next, next. Si sono arrestato. Crackato, crackato, one shot, one shot, Tony. E one shot, Tony. Eh, sono stunnato. L'ho fatto, l'ho fatto, l'ho fatto. Non ho coraggio, non ho niente, raga. Te ne posso dare un'altra. C'è una lì che l'ho fatta, eh. Ok, ok, lo vado a guidare. Fatto, fatto. Non ho ancora un'altra. Tu la rimani, eh. Chilo, la tiro con la bigorazza. Ehi, ehi. Va qui, va qui, sto coglione, sicuro. No, mi sta guardando, è, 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 è minaccia contro minaccia, raga. Traccato, traccato, traccato. Stupido scemo, vabbè, voglio. Stanno staffando, stanno staffando. No, mi sparo col cecchino, mi sparo col cecchino. No, devo prendere. Ok, davanti. Oh, dito di no, dito di no, è data. Terra. Dai, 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 dai. E' andato. Arriva l'altro. Due team, quello, eh, Tony. Sì. E' andato. No, sono tappato. Bravo. Fatto. Uno è ghostato, Tony. Sì. Andiamo, stick, andiamo, andiamo. Ci splittiamo, dai. Due, due. Uno è fatto. Uno è craccato. Aspetta, stick. Aspetta. Prendiamo sta taglia. Ecco, ci sono. Ci sono, ci sono. Mi ha stunnato, Tony. Tira qualcosa, tira qualcosa. Sparano. Tony, aiutami. A terra, quello. Cosa è? No, ti sono arrestati. No, ti sono arrestati. Cazzo. Sì. Faccio questo che va allo shop. Faccio l'altro. Bravo, Tony. Occhio. Beh, fatto. Ah, potete per resta, potete per resta. Mi hanno bussato. Faccio io, faccio io. Doppio arresto. Stick, non morire. Doppio arresto. Fagli un lancio, fagli un lancio. Terra. Fagli un lancio, fagli un lancio. H. Tiro Wabi Arrestato Sono 4 Sono 4 Sono 4 Arrestato Sì, prendi l'add-out Vai Cassa di moni Eh no, no, Rudy, Rudy, Rudy Non andiamo, non andiamo Aspetta, becco, becco, becco Aspetta Quello è muro, quello è muro Ok Oh, sono solo Dobbiamo prenderci il campanile Staccato Dobbiamo prenderci Ah, aspetta Però Loro devono essere noi, eh? Eh sì, prendi l'add-mai Vai a prendere il bombing Vado con Tony, dai Se hai Wav, tiralo Non lo so Vado con Tony? Non lo so Sì, avvio, buono Oh, eccolo Ci mirano Traccato Sì, guarda One shot, one shot Questo qua, terra, terra L'ho messa a terra Mi hanno tirato bombardo, raga Finito, finito, finito Mi hanno tirato bombardo Dove lo muovo Vedate, vedete, vedete, raga Qua vici close Traccato Traccato One shot Bianco Uno qua dietro Traccato, fatto Da dentro Ti restano, ti restano Finiteli Non li vedo Manca uno qua, eh Uno verde Uno sopraverde No Fuoco, fuoco Ti prego, no, no, no No, non c'è Non lo so Non lo so Non lo so Non lo so Però, dovevano essere, dai Eccolo Un testo Traccato dietro alla macchinina È tuo, Rudy Fatto uno Fatto l'altro Quattro contro uno, eh Fatto l'altro È l'ultimo, è lui È tutto È tutto Fatto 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 Non ciò È l'alabreno Sì, lui è l'alabreno Fatto CANDIDI È lì CANDIDI È CANDIDI Grazie.